In questi mesi è risuonata in metropolitane, aeroporti e in alcune stazioni di bus italiani grazie a Telesia TV. Ora invece Ninna Bell è arrivata via radio direttamente nelle case degli italiani e persino oltreoceano. Grazie al contest FM7VA, il brano scritto e composto da Vito Vittorio De Santis e cantato da Rosalba Caldarola è infatti in rotazione su 80 radio della nostra penisola e su 12 straniere, fra cui due newyorkesi e un'australiana. Il brano Ninna Bell nasce nel 2016 come regalo di compleanno per mia figlia ed è un brano di cui ho scritto sia il testo attraverso un acrostico che la musica, appunto, pensando alle principesse Disney che erano appunto le protagoniste delle giornate di mia figlia passate davanti alla TV. Le sonorità fiabesche sono state molto apprezzate sia dagli organizzatori del contest che dal pubblico. Per diverse settimane ha scalato attraverso le votazioni, insomma, sostenute dalla etichetta discografica Soridi Music e anche dalla mia edizione, insomma, Magilla Spettacoli, che hanno praticamente foraggiato e incentivato a votare questo brano facendoci scalare dalla Lega E fino alla Lega A. Qui sono entrati in gioco un po' di amici bitontini, ringrazio Pasquale Falacar del gruppo Bitonte delle Scoprire, ma tanti amici personali dell'associazione che mi hanno sostenuto facendomi prendere oltre 2000 voti, voti che mi hanno consentito di essere messo in rotazione su 80 radio italiane e 12 radio straniere, tra cui due di New York e una australiana. Un enorme traguardo per De Santis, che ora può vantarsi di essere in playlist insieme a Bon Jovi, Deep Purple, Roby Facchinetti, Gianna Nannini e tanti altri artisti internazionali. Non solo, Ninna Bell è anche fra i primi 25 brani ascoltati e cliccati sulle radio italiane. Se dovesse approdare in top 10, potrebbe essere trasmessa ancora per altre 12 settimane. Il momento felice della carriera di Vito Vittorio De Santis è confermato anche da un'altra notizia. In questa settimana un altro brano composto da me, però il cui testo è stato scritto dalla penna del poeta Francesco Baldassarre, si chiama La Luna e Giorgia, e in classifica in diverse radio regionali italiane. Il brano è dedicato a Giorgia Soriano, la giovane ragazza di Santo Spirito che perse la vita lo scorso agosto dopo essere stata travolta mentre era in bici. La canzone, interpretata dalla cantante bitontina Gabriella Attivissimo, sta avendo forti apprezzamenti, tanto è vero che resterà in rotazione per altre settimane in diverse radio. Ninna Bell e La Luna e Giorgia sono entrambe disponibili su tutti i digital store.